Buonasera a tutti. Credo che molti di voi già mi conoscono. Sono Michele Annotta e abito in Via Martini, qui a Dugenta. Sono orgogliosissimo di far parte della lista Città Nuova per continuare un lavoro eccellente già svolto per dieci anni. Per dimostrarvi concretamente quanto ci teniamo allo sviluppo del nostro paese, vi racconto un episodio che mi ha visto protagonista. Due anni fa circa, a casa mia si sono presentati tre ingegneri della Ferrovia dello Stato, chiedendomi il permesso di sondare nella mia proprietà per la realizzazione dell'alta velocità, costruzione del secondo binario e la soppressione del passaggio a livello. Nel chiedere spiegazioni mi hanno mostrato il progetto, che interessava l'attraversamento del comune di Dugenta, della quale si evinceva che l'attuale passaggio a livello veniva definitivamente chiuso da due emulniciamento armato. Alle mie rimostranze e richieste di chiarimento mi fu risposto che il progetto era definitivo, quindi non modificabile, e che tutti gli abitanti venivano dirottati per via Cocola. Insoddisfatto e indispettito da quella risposta, mi rivolsi al sindaco spiegando la situazione. Da quel giorno, grazie all'impegno del nostro primo cittadino, dell'amministrazione e dell'istituzione nazionali, è stato realizzato un nuovo progetto che prevede un sottopassaggio, battimento del vecchio consorzio, un'area parcheggio e un'area verde. Con questo esempio intendo sottolineare l'impegno dimostrato in tutti questi anni dal sindaco e dell'amministrazione per il bene del Paese e della collettività. Impegno al quale intendo unirmi per dare continuità e sostegno a tutti i progetti che possono portare un beneficio a questo Paese e a tutti quanti noi. Per finire voglio dirvi solo questo. In politica in genere si fanno formessi tutti i tipi. Io vi dico solo che impegno tutto me stesso per continuare, quando di buono è già fatto fino ad ora, fare cose nuove, cercare di sorvere insieme nella massima trasparenza tutte le situazioni e i problemi che si presenteranno. Io concludo ringraziandovi. Buonasera. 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 Buonasera.